Proverbi, capitolo dodicesimo. Chi ama la correzione ama la scienza, ma chi odia la riprensione è uno stupido. L'uomo buono ottiene il favore dell'Eterno, ma l'Eterno condanna l'uomo pieno di malizia. L'uomo non diventa stabile con l'impietà, ma la radice dei giusti non sarà mai smossa. La donna virtuosa è la corona del marito, ma quella che fa vergogna gli è un toarlo nell'ossa. I pensieri dei giusti sono equità, ma i disegni degli empi sono frode. Le parole degli empi insidiano la vita, ma la bocca degli uomini retti procura liberazione. Gli empi, una volta rovesciati, non sono più, ma la casa dei giusti rimane in piedi. L'uomo è lodato in proporzione del suo senno, ma chi ha il cuore pervertito sarà sprezzato. È meglio essere in umile stato ed avere un servo che fare il borioso e mancare di pane. Il giusto ha cura della vita del suo bestiame, ma le viscere degli empi sono crudeli. Chi coltiva la sua terra avrà pane da saziarsi, ma chi va dietro ai fanulloni è privo di senno. L'empio agogna la preda dei malvagi, ma la radice dei giusti porta il suo frutto. Nel peccato delle labbra sta un'insidia funesta, ma il giusto uscirà dalla distretta. Per il frutto della sua bocca l'uomo è saziato di beni, ed a ognuno è reso secondo l'opera delle sue mani. La via dello stolto è diritta agli occhi suoi, ma chi ascolta i consigli è savio. Lo stolto lascia scorgere subito il suo cruccio, ma chi dissimula un affronto è un uomo accorto. Chi dice la verità proclama ciò che è giusto, ma il falso testimonio parla con inganno. C'è chi parlando inconsultamente trafigge come una spada, ma la lingua dei savi reca guarigione. Il labbro veridico è stabile in perpetuo, ma la lingua bugiarda non dura che un istante. L'inganno è nel cuore di chi macchina il male, ma per chi nutre propositi di pace, v'è gioia. Nessun male accoglie il giusto, ma gli impi son pieni di guai. Le labbra bugiarde sono un abominio per l'eterno, ma quelli che esiscono con sincerità gli sono graditi. L'uomo accorto nasconde quello che sa, ma il cuore degli stolti proclama la loro follia. La mano dei dirigenti dominerà, ma la pigra sarà tributaria. Il cordoglio che è nel cuore dell'uomo la batte, ma la parola buona lo rallegra. Il giusto indica la strada al suo compagno, ma la via degli empi li fa smarrire. Il pigro non arrostisce la sua caccia, ma la solersia è per l'uomo un tesoro prezioso. Nel sentiero della giustizia sta la vita, e nella via che sa traccia non v'è morte. Salmo 56 Salmo di Davide Abbi pietà di me, o Dio, poiché gli uomini anelano a divorarmi. Mi tormentano come una guerra di tutti i giorni. I miei nemici anelano del continuo a divorarmi, poiché sono molti quelli che mi salgano con superbia nel giorno in cui temerò. Io confiderò in Te. Con l'aiuto di Dio celebrerò la sua parola. In Dio confido e non temerò. Chi mi può fare? Il mortale? Torcon del continuo le mie parole, tutti i miei pensieri sono volti a farmi del male. Si radunano, stanno in agguato, spiano i miei passi, come gente che vuole la mia vita. Rendi loro secondo la loro iniquità, o Dio, abbatti i popoli nella tua ira. Tu conti i passi della mia vita errante? Raccogli le mie lacrime negli otri tuoi? Non sono esse nel tuo registro? Nel giorno che io griderò, i miei nemici indietreggeranno. Questo io so, che Dio è per me. Con l'aiuto di Dio celebrerò la sua parola. Con l'aiuto dell'Eterno celebrerò la sua parola. In Dio confido e non temerò. Che mi può, l'uomo? Tengo presenti i voti che t'ho fatti, o Dio. Io t'offrirò sacrifici di lode, poiché Tu hai riscosso l'anima mia dalla morte. Hai guardato i miei piedi da caduta, o Dio cammini al cospetto di Dio, nella luce dei viventi. Salmo 57. Per il capo dei musici. Inno di Davide, quando perseguitato da Saul, fuggì nella spelonca. Abbi pietà di me, o Dio, abbi pietà di me, perché l'anima mia cerca rifugio in te, e all'ombra delle tue ali io mi rifugio, finché la calamità siano passate. Io griderò all'Idio Altissimo a Dio che compie i Suoi disegni su di me. Egli manderà dal cielo a salvarmi, mentre colui che anela a devorarmi moltraggia, e Dio manderà la sua grazia e la sua fedeltà. L'anima mia è in mezzo a leoni, di moro tra gente che vomita fiamme, in mezzo ad uomini cui denti sono lance e saette, e la cui lingua è una spada acuta. Innalzati, o Dio, al di sopra dei cieli, risplenda su tutta la terra la tua gloria. Essi avevano teso una rete a miei passi, l'anima mia era accasciata, avevano scavata una fossa dinanzi a me, ma essi vi sono caduti dentro. Il mio cuore è ben disposto, o Dio, il mio cuore è ben disposto, io canterò e salmeggerò. Destati, o gloria mia, destati, salterò eccetera, io voglio risvegliare l'alba. Io ti celebrerò tra i popoli, o Signore. A te salmeggerò fra le nazioni, perché grande fino al cielo è la tua benignità, e la tua fedeltà fino alle nuvole. Innalzati, o Dio, al di sopra dei cieli, risplenda su tutta la terra la tua gloria. Salmo 58 Inno di Davide Egli è proprio secondo giustizia che voi parlate, o potenti? Giudicate voi rettamente i figliuoli degli uomini? Anzi, nel cuore voi commettete delle iniquità, nel paese voi gettate nella bilancia la violenza delle vostre mani. Gli empi sono sviati fin dalla matrice. I mentitori sono traviati sin dal seno materno. Han del veleno simile al veleno del serpente. Sono come l'aspide sordo che si tura le orecchie, che non ascolta la voce degli incantatori, del mago esperto e dell'affascinatore. O Dio, rompi loro i denti in bocca, o eterno fracassa i macellari delle oncelli! Si struggano come l'acqua che scorre via. Quando tirano le loro frecce, siano come spuntate. Siano essi come la lumaca che si strugge mentre va. Come l'aborto d'una donna non veggano il sole. Prima che le vostre pignatte sentano il fuoco del pruno verde ed acceso che sia il legno, lo porti via la bufera. Il giusto si rallegrerà quando avrà visto la vendetta, si leverà i piedi nel sangue dell'empio, e la gente dirà, certo vi è una ricompensa per il giusto. Certo c'è un Dio che giudica sulla terra. Salmo 59 Inno di Davide Quando Saul mandò a guardargli la casa per ucciderlo Liberami dai miei nemici, o mio Dio, ponemi in un luogo alto al sicuro dai miei aggressori. Liberami dagli operatori di iniquità, e salvami dagli uomini di sangue, perché, ecco, essi pongono agguati all'anima mia. Uomini potenti si radunano contro a me, senza che me vi sia misfatto né peccato, o Eterno. Senza che me vi sia iniquità, essi corrono e si preparano. Destati, vieni a me, e vedi. Tu, o Eterno, che sei l'Idio degli eserciti, lì Dio di Israele, levati a visitar tutte le genti. Non fa, grazie ad alcuno, dei perfidi malfattori? Tornan la sera, urlan come cani, e vanno intorno per la città. Ecco, vomitano ingiurie dalla loro bocca, hanno delle spade sulle labbra, tanto dicano essi, chi ci ode? Ma tu, o Eterno, ti riderai di loro. Ti farai beffe di tutte le genti. O mia forza, a te io guarderò, perché il Dio è il mio alto ricetto. Lì Dio mio mi verrà incontro con la sua benignità. Lì Dio mi farà vedere sui miei nemici quel che desidero. Non li uccidere, che talora il mio popolo non lo dimentichi. Falli, per la tua potenza andar vagando, ad abbattili, o Signore, nostro scudo. Ogni parola della loro labbra è peccato della loro bocca. Sian dunque presi nel laccio della loro superbia, sian presi per le maledizioni e le menzogne che proferiscano. Distruggili nel tuo furore, distruggili, sì che non siano più, e si conosca fino all'estremità della terra, che Dio signoreggia su Giacobbe. Tornino pure la sera, urlino come cani, e vadano attorno per la città, e vadano vagando per trovar da mangiare, e se non trovano da saziarsi, passino così la notte. Ma io canterò la tua potenza, e al mattino loderò ad alta voce la tua benignità, perché tu sei stato per me un alto ricetto, un rifugio nel giorno della mia distretta. O mia forza, a te salmeggerò, perché il Dio è il mio alto ricetto, l'iddio benigno per me. Salmo sessantesimo O Dio, tu ci hai rigettati, ci hai dispersi, tu ti sei dirato. Dei, ci ristabilisci. Tu hai fatto tremare la terra, tu l'hai schiantata. Restaura le sue rotture, perché vacilla. Tu hai fatto vedere al tuo popolo cose dure. Tu ci hai dato a bere un vino che stordisce. Ma tu hai dato a quelli che ti temono una bandiera, perché si levino in favore della verità. Perché i tuoi diletti siano liberati, salvaci con la tua destra e rispondici. E Dio ha parlato nella sua santità. Io trionfirò, spartirò, sì che ne misurerò la valle di Sukkot. Mio è Galahad, e mio è Menasse, ed Efraim è la forte difesa del mio capo. Giuda è il mio scettro. Moab è il bacino dove mi lavo. Sopra Edom getterò il mio sandalo. O Filistia, fammi delle acclamazioni. Chi mi condurrà nella città forte? Chi mi menerà fino a Edom? Non sarai tu, o Dio, che ci hai rigettati, e non esci più, o Dio, con i nostri eserciti? Dacci aiuto per uscire dalla distretta, perché vano è il soccorso dell'uomo. Con Dio noi faremo prodezze, ed Egli schiaccerà i nostri nemici.